50 anni fa moriva Jack Kerouac, autore di On the Road, sulla strada, il romanzo manifesto della cultura beat. Adriano Montebuzzetti. Quel libro cambiò la mia vita, così come quella di tutti. La voce è di Bob Dylan, ma a parlare è un'intera generazione. Hippie e movimenti pacifisti, femminismo e 68, Jim Morrison e Andy Warhol. Niente di tutto questo sarebbe stato lo stesso senza quelle tre parole, On the Road, titolo divenuto slogan esistenziale, e quel libro, pubblicato nel 57 sfidando i tabù del maccartismo. Strada, bassi fondi, club notturni, jazz, sballo, sete di verità, tutto insieme nel frullatore di una nuova poetica. L'autore, Jack Kerouac, esistenza sconnessa, sempre in bilico tra droga, alcol e caos sentimentale, condensò in quella storia di polvere, chilometri, bevute e vagabondaggi tra i grandi spazi di una nuova corsa all'ovest, gli aneliti libertari dei ragazzi del dopoguerra. Il termine beat lo inventò lui, cattolico con turbamenti zen, che quella parola la intendeva come beato, santificando gli outsider che l'America da cartolina metteva ai margini. Sulla strada, il grande sogno americano, offuscato dal conformismo, rinasceva in una nuova epica del viaggio e dell'avventura. Il suo Omero era Kerouac, versione irriverente e sboccata di Mark Twain, che con la sua prosa spontanea, senza riguardi per la punteggiatura, dribblava i ben pensanti per arrivare ai giovani e alla loro ricerca di senso. Quando Fernanda Pivano lo intervistò in Italia nel 66, il Kerouac alcolista era ormai vicino alla fine, ma il suo sogno, sporco, ribelle, vero, sarebbe durato molto più a lungo.